Buonasera a tutti. 25 anni fa Venezia vide bruciare uno dei suoi simboli. Abbiamo assistito alla forza distruttiva delle fiamme, ma al tempo stesso abbiamo capito quanto noi veneziani siamo in grado di fare, se uniti, per difendere la nostra città e per tutelarne lo splendore. Siamo parte di una lunga storia, di 1600 anni, e sentiamo tutta la responsabilità di essere quell'anello tra il passato e le future generazioni. Una grande responsabilità. 25 anni fa abbiamo dimostrato di essere in prima linea per la ricostruzione. Oggi dobbiamo essere nuovamente in prima linea per lasciare ai nostri figli un teatro dove pietre, arredi, fregi siano elementi importanti di un luogo vivo in cui le persone sono protagoniste. L'Acquagranda del 2019 ha però fatto risuonare un campanello d'allarme. In quella terribile nottata del 12 novembre anche gli impianti del teatro furono gravemente danneggiati dall'acqua salata. Non ci siamo persi d'animo, sapevamo che potevamo farcela e così è stato, tutti insieme abbiamo avuto fiducia, abbiamo avuto fede. Mi ricordo con gli stivali alti al fianco di Fortunato, il nostro sovrintendente. Venezia aveva bisogno in un momento così di grande difficoltà anche del suo teatro, anche della sua musica. Neanche 10 giorni dopo riuscimmo ad aprire la stagione lirica, la stagione d'opera. La musica aveva vinto. Quella stessa musica, quelle stesse voci del nostro coro che abbiamo voluto risuonasse da Piazza San Marco lo scorso settembre, per dichiarare al mondo che Venezia era viva e che nonostante la pandemia non ci saremmo mai arresi. Lo stesso messaggio che vogliamo lanciare con questo concerto della banda musicale del Corpo Nazionale dei Vigili del Fuoco. Sapere che ogni primo dell'anno dalla Fenice tutto il mondo può ascoltare il concerto in diretta su Rai 1 con un enorme successo di pubblico è la dimostrazione che il nostro teatro è nel cuore di tutti e il suo spirito va oltre le proprie mura. Siamo proprio orgogliosi. Da qualche anno la Fondazione si sta impegnando per raggiungere col proprio coro e l'orchestra tutti i luoghi della città metropolitana, con l'obiettivo di portare la musica a più persone possibili. Il nostro compito oggi è continuare a raggiungere quanti più giovani riusciamo, rendendo concreto quel pensiero metropolitano e quel sentimento di appartenenza alla Venezia serenissima. Siamo ancora qui, oggi, ad apprezzare questo spettacolo musicale della Banda Nazionale dei Vigili del Fuoco allestito alla Fenice. Lo dobbiamo a tutti coloro, ai tanti che hanno tenuto in vita il teatro. Grazie Vigili del Fuoco per tutto ciò che avete fatto quella notte dell'incendio di 25 anni fa, per l'operatività immensa durante le giornate dell'Acquagranda. Grazie per l'enorme lavoro e generoso che fate ogni giorno per continuare a dare sicurezza a tutti i cittadini. Grazie di cuore a tutti gli uomini e donne dei Vigili del Fuoco. Viva i Vigili del Fuoco, viva la Fenice, viva Venezia. Buon concerto a tutti.